via che carino haidi salute ciao cara ancora nostra haidi facciamo delle panoramiche illuminiamo di messo non mi sento per la schiena perché sacco pieno sacco pieno sacco vuoto sacco pieno sacco brava ecco un altro asia un sorriso per la stampa saluta i tuoi fan stang commozione cerebrale mamma aspetta mamma di chi è questo vuoi vedere la stampa come una rana eden di qualcosa un'intervista buonasera questa sua esperienza sul lago di endine ci dica due parole rossi due ne ho chiesto non solo una rossi rossi sei tutto catarifrangente lo sai come ragno una c'è un secchio pieno diciamolo anche amici forse ne raccolti un po' troppi prima